Buon pomeriggio a tutti e benvenuti a questo nostro spazio di approfondimento delle ore 13. Vi presento subito gli ospiti di questa mattina che sono piuttosto numerosi. Insomma, c'è il nostro amico Alessio Colautti, buongiorno, ben arrivato, e ci sono due persone che invece debuttano per la prima volta qui a Tele4. Novizi di Tele4. Novizi di Tele4. Sono Doriana Stokovac, buongiorno, ben arrivata, e Gianfranco Cordini, buongiorno anche a lei, grazie di essere qui. Entrambi. Allora, sono qui i nostri ospiti per parlarci, come vedete dal titolo in sovraimpressione, di uno spettacolo che andrà in scena domani, domenica 8 giugno alle ore 18 alla Sala Luttazzi. Si chiama L'estate di Pegaso. Chiediamo subito al nostro amico Alessio Colautti di che cosa si tratta, che tipo di spettacolo è e da quale lavoro arriva questo spettacolo. Grazie Laura e grazie a Tele4 che come sempre mi e ci supporta in queste attività. L'estate di Pegaso è lo spettacolo finale del laboratorio di espressione teatrale ed emozionale dell'Associazione Pegaso Parkinsoniani Trieste, attiva da molti anni a Trieste, ed è soltanto uno degli aspetti nella quale l'Associazione Pegaso si declina, perché poi l'Associazione Pegaso ha anche il suo coro, Parche i Soni invece canta, diretto dal maestro Antonella Grusovin, dei quali Doriana e Gianfranco fanno parte anche. Abbiamo il gruppo di mutuo aiuto di Rita Bergamo, abbiamo il nostro fisioterapista Christos che ci aiuta nell'ordi walking, ma nello specifico noi arriviamo da 3 mesi di lavoro piuttosto intensi. Noi abbiamo dei temi da sviluppare, abbiamo 2 punti fermi durante il nostro anno. Uno è il 26 di dicembre, dove abbiamo il Buon Anno Pegaso, dove facciamo solitamente lo spettacolo invernale al Teatro Miela, con un fuori abbonamento all'interno della mia stagione Notte in Caffè, in collaborazione anche con il coro Parchi Soni invece i Canti. Invece d'estate sono solo i miei laboranti, allievi attori che si cimentano in un corollario di parole e musica, perché c'è anche con noi il maestro Marco Ballaben al pianoforte. Vabbè, una garanzia, esatto, che è vicino, è tuo conterraneo quasi, è vicino a te. Ma abbiamo io do un tema all'inizio, solitamente già verso gennaio o febbraio, diamo questo tema che è l'estate, che va declinata in notevoli. Abbiamo le poesie da grandi classici come Pascoli, come Stuparic, e poi abbiamo anche delle produzioni vicine a noi. C'è per esempio Giuseppe Fenile, che è una nostra carissima amica che sarà in scena con noi, e Rita ha conosciuto durante i suoi soggiorni in Lombardia, perché anche lui malato di Parkinson, e ha scritto dei testi molto interessanti che porteremo in scena. Prima di lasciare la parola ai nostri 2 amici, ai miei 2 allievi attori, voglio ricordare anche il nome di tutti gli altri partecipanti allo spettacolo. Vado in ordine, pensiamo a Luigino, c'è la nostra Luciana, abbiamo poi Giorgio, Boris, Paolo, Rita che ho già menzionato, e Chiara, e poi ci sono i nostri 2 ospiti che sono presenti. Dicevi i veterani un po' tra i veterani di questo laboratorio nato nel 2022 teatrale. Dal 2022, quindi già insomma avete una certa esperienza in questo laboratorio. Chiedo prima a Doriana come lavorate, quante volte ad esempio vi incontrate nel corso della settimana per creare, sulla base di quello che è insomma lo spunto, no? L'idea di Alessio Colautti, e poi volevo chiedervi anche se contribuite in qualche modo, no? A formare poi lo spettacolo. Sì, perché lui ci dà il tema, come ha accennato per esempio adesso l'estate, e ci dà la libertà di scegliere noi, no? C'è chi sceglie poesie di poeti conosciuti, c'è chi le scrive, abbiamo anche un poeta tra noi. Io personalmente ho iniziato a scrivere dei racconti della mia infanzia,
ho iniziato l'anno scorso, che è sempre una sua idea, dai raccontate qualcosa dei lavori estivi, che c'era anche il tema estate. Estate, è vero. E mi è venuta questa idea che poi è una soddisfazione, e ringrazio l'associazione, ringrazio il nostro maestro Colautti, perché è una possibilità di esprimermi che non pensavo mai di riuscire e di dare al pubblico, perché poi magari ti incontrano fuori e dicono ah signora sì, anch'io nella mia infanzia facevo questi lavori, queste cose. Perciò è una gran bella cosa, una gran bella cosa, una soddisfazione. Che veramente. tipo di lavoro stagionale, così estivo, faceva appunto da piccolina? Campagna, perché ho vissuto in campagna e allora racconto un po' tutti i lavori che si facevano. Beh, è vero, sì, che sì. ce ne sono tanti d'estate di lavori in campagna. È vero, perciò infatti. Quindi tutto basato sì. sull'esperienza personale, ma anche legata poi a quelle che sono le poesie. Sì, insomma, infatti sì, abbiamo anche una poesia. Sì, anche perché lei nasce nella splendida terra d'Istria, quindi i momenti poi salienti erano estate, no? Certo, infatti, altro che infatti. E per assurdo lei racconta in questo suo splendido racconto dove insomma l'estate per lei era un bel momento perché c'era il momento del gioco, però era anche un momento stancante perché doveva lavorare molto, infatti lei amava più andare a scuola che non lavorare. Era un momento di riposo quasi, no? Infatti sì, quando veniva il momento di andare a scuola ero contenta, sì, purtroppo sì, cioè purtroppo anche no, perché insomma mi piaceva, devo dire la verità. Era un'estate bella impegnata, piuttosto intensa. Infatti dicevo ad Alessio che addirittura dicevo bugie a mio papà, guarda non c'è scuola oggi pur di andare in campagna. Pur di riuscire e allora queste cose le racconto diciamo immagino trovino anche molta corrispondenza poi nel pubblico, no? Sì, ci sono tante persone che magari si riconoscono certo, in questi racconti. Poi Laura abbiamo un umorista tra di noi perché noi se noi vediamo il nostro spettacolo come un lungo menù con tante portate, le canzoni estive, le poesie, i racconti, tra una portata e l'altra ogni tanto abbiamo del sorbetto con delle freddure fatte un po' per gustare le portate tra una e l'altra e c'è Gianfranco. E c'è Gianfranco, quindi Gianfranco è l'umorista della compagnia, insomma, del laboratorio. Allora cerco di essere. Insomma, mi sembra riconosciuto questo ruolo, no? All'interno del gruppo. Come si trova a lavorare in questo gruppo? Ma guardi, devo dire che per me è stata una sorpresa riuscire ad entrare in un gruppo di persone già, diciamo, che sono già, fra virgolette, anziani, no? Tra virgolette, diciamo, sì. No? Sì, anziane nell'attività, intende, certo. Sì, anzianità di servizio, certo. diciamo così. Sì, e ho avuto modo di entrare in questo rapporto, diciamo, tra quelli che partecipano attivamente e quelli che sono nati per ascoltare, perché questo è chiaro, infatti, quindi vi trovate comunque insomma un paio di volte alla settimana o un po' di più forse per fare le prove. Diceva prima Alessio che siete così in attività già da 3 mesi circa, no? Sì, effettivamente per preparare lo spettacolo. Diciamo che si tratta di un'attività giovane, diciamo. A me personalmente ha fatto solo che bene. È un'esperienza positiva, molto positiva. Molto positiva. Anche lei, chiedo anche a lei se ha dei riscontri appunto da parte del pubblico che poi ha visto quello che avete preparato. Certo. E poi ci sono queste manifestazioni, diciamo, di capacità di esprimere qualche situazione particolare, diciamo, ecco. Io devo assolutamente ringraziare davanti a tutti Alessio, perché è merito suo se c'è questa vivacità, insomma, nella... non stentiamo a crederlo, vero? Vedo che anche Doriana si associa. Attenzione il microfono che è caduto, piano. No, bisogna, sai, io adesso non è per piaggeria, però devo dire che è per me
quello che poi alla fine del laboratorio e degli spettacoli ne esce veramente arricchito sono io, perché innanzitutto perché so che per quelle 2 ore prima di tutto siamo tra amici, e chi per me di questa grande passione ne ha fatto lavoro, alle volte si perde un po' l'aspetto dell'umanità tra noi, invece qui è tutto un grande aiutarsi, è tutto un grande venirsi incontro, chiaro. Dove non arriva uno, arriva un altro aiutando, sopperendo, dall'impostazione dell'Egio fino a tutto. E in questo dobbiamo dire anche un grande grazie all'associazione che è fondamentale, Pegaso Parkinsoniani Trieste, con il nostro presidente il dottor Livio Capus, con la nostra insostituibile segretaria Anna Maria Giacometti Marchio, che per noi ma poi siamo tutti veramente parte di un grande lavoro, perché poi la multidisciplinarietà in questa associazione è molto importante, perché per esempio con Antonella Grusovin, che cura la parte della musicoterapia, lavoriamo molto sulla parte di fonazione, dell'articolazione della parola, quindi insomma abbiamo porta il suo contributo. Esatto, è molto importante. Il risultato, posso dire che siamo come una grande famiglia. Una grande famiglia, bene. Questo traspare. Al di là della patologia si dimentica tutto, perché il teatro veramente, il teatro e tutte le attività, il coro e tutto quello che facciamo. Veramente è una cosa molto utile. Sì, il coro ha un nome emblematico, che è Parkinsoni invece i canti. Parkinsoni invece i canti, la dice lunga sulla grande come dire, autoironia anche che c'è su questa patologia, che è inutile nasconderselo, è anche molto come dire, insinuante nella vita di ogni giorno, però poi improvvisamente quando si è sul palco tutto scompare. Tutto scompare, esatto. Si riesce appunto ad esprimere qualcosa che sia tutto scompare. È vero. E lo confermano con entusiasmo, quindi vedremo davvero un bellissimo spettacolo domani. Sì, domani pomeriggio alle ore 18 alla Sala Luttazzi si arriva, mi dicono, con la 19 barrata all'interno del Porto Vecchio, e la Sala Luttazzi è il magazzino 26 Porto Vecchio, altrimenti c'è il parcheggio, se no con la 6, la 36 si entra da Viale Miramare, quindi insomma abbiamo scelto questo orario anche perché comunque insomma magari uno durante la giornata va al mare, poi viene con noi a godersi l'ora del tramonto, no? E poi magari l'aperitivo e la cena. E poi magari può venire con noi a cena, perché noi dopo rigorosamente abbiamo il terzo tempo, dobbiamo andare tutti insieme. Il terzo tempo, andiamo tutti insieme a cena, certo. Benissimo, tutto questo fa parte della manifestazione Una luce sempre accesa. Ringraziamo il Comune di Trieste che ci ha inserito nella rassegna, nella cartellone di Una luce sempre accesa, che è la prima volta che collaboriamo con loro, e collaboreremo con loro anche il 18 di ottobre, quando avremo un raduno di cori parkinsoniani del nord Italia, qui di nuovo a Trieste, quindi saremo nuovamente nello stesso posto. Benissimo, quindi ma siete stati tra i primi oppure vi siete rifatti ad esperienze? Allora, il coro, il nostro, è un decano con Antonella Grosovin, va da moltissimo tempo. L'attività teatrale possiamo dire che siamo... È stata un'idea della nostra Rita, che aveva accennato prima. Siete pionieri, quindi sì, in facciamo qualcosa, facciamo teatro. E infatti arriva questo signore e da lì non ci ha mollati più e ringraziamo. Sì, è una nuova esperienza, che però siamo gli unici in Italia che fanno teatro come associazione parkinsoniana. Questo volevo proprio sottolineare, esatto. No? Perché è davvero un unicum, insomma è bene ricordarlo, no? E anche vantarci un po', perché no? Domani quindi ricordo avremo in palcoscenico Reana, Giorgio, Rita, Paolo, Boris, Luciana, Chiara, Doriana,
e Gianfranco, il sottoscritto, Marco Balaben al pianoforte, quindi avremo il nostro da fare. Vi aspettiamo benissimo. tutti davvero. Alle 18 alla Sala Luttazzi. Ingresso ad offerta libera. A offerta libera, anche questo è bene ricordarlo. Fra l'altro, appunto, si diceva è assolutamente accessibile la Sala Luttazzi, è una bellissima acustica anche per questo tipo di spettacoli, lo ricordiamo spesso. Io vi ringrazio per essere stati con noi quest'oggi, vi invito a tornare a trovarci presto per magari nuove iniziative, perché è davvero una bellissima esperienza questa che state facendo, e magari può interessare anche qualcuno che si ritrova ad essere incuriosito. Sì, tra e l'altro avvicinare, l'associazione Pegaso è in via Rigutti, di martedì dalle 16 alle 18 c'è la segreteria, perché il messaggio deve arrivare che anche chi ha il Parkinson può avere una vita tranquilla e regolare. Benissimo, grazie a tutti e buon lavoro, e vi seguiremo insomma nella vostra bella attività. Grazie davvero. A lei. Noi ci fermiamo per un po' di pubblicità, fra poco c'è il nostro telegiornale. Buon pomeriggio dal telegiornale di Tele4. In apertura la cronaca: una violenta rissa è scoppiata ieri in tarda serata in pieno centro città tra Piazza Unità e Piazza della Borsa. Protagonisti almeno 10 cittadini stranieri di diverse nazionalità, 3 dei quali sono rimasti feriti. Vediamo. Calci e pugni, ma anche lancio di sedie, tavolini e altri arredi dei locali. Una violenta rissa fra cittadini stranieri è scoppiata ieri sera verso le 11 nella centralissima zona tra Piazza della Borsa e Piazza Unità. Coinvolte almeno 10 persone, ma potrebbero essere state di più, di diverse nazionalità, sicuramente alcuni afghani e pakistani. Un episodio simile a quello accaduto solo 2 settimane fa in Piazza Venezia, al quale si riferiscono le immagini. Nei violenti scontri sono rimasti feriti 3 uomini, tutti stranieri fra i 20 e i 30 anni d'età, che si sono recati nella vicina questura per chiedere soccorso. Avevano ferite lacero-contuse al volto e in diverse parti del corpo e perdevano ancora sangue. Gli agenti hanno chiesto l'intervento del 118, dando subito la priorità alle cure mediche, per poi avviare le indagini sull'accaduto. I 3 feriti, trasportati al pronto soccorso di Catinara, non sono in pericolo di vita e sono già conosciuti all'ufficio immigrazione. Le indagini sono ancora in corso da parte della polizia per far luce sulle cause e la dinamica della rissa. Gli agenti stanno acquisendo le immagini delle tante telecamere di videosorveglianza presenti in zona. Sequestrata una discarica abusiva a Bagnoli, l'operazione dei carabinieri ha permesso di risolvere il problema dell'area in cui venivano ammassate parti meccaniche, pneumatici, vernici, oli esausti e una trentina di auto. Denunciato un 47enne che dovrà pagare ora 10.000 euro di multa. Vediamo il servizio di Marco Stabile. Una discarica abusiva di oli e componenti di veicoli, pericolosa per possibili problemi ambientali di suolo, infiltrazioni e acque sotterranee, è stata scoperta dai carabinieri a Bagnoli della Rosandra all'interno di un'area interamente recintata, dove è stato trovato anche un rudimentale prefabbricato e una gran quantità di parti meccaniche, pneumatici, vernici, oli esausti e 2 targhe di auto rubate. Nell'area erano sistemati anche una trentina di veicoli, alcuni dei quali privi di targa, altri in stato d'abbandono. I carabinieri della stazione di San Dorligo della Valle, insieme a quelli di via Ermet, con l'ausilio dei colleghi del Nucleo Operativo Ecologico di Udine e del Nucleo Ispettorato del Lavoro di Trieste, ieri mattina hanno effettuato un controllo nell'area di circa 1000 metri quadrati nel comune di San Dorligo della Valle, in uso a un cittadino bosniaco di 47 anni. I militari da qualche settimana tenevano d'occhio la zona anche a seguito di segnalazioni da parte dei residenti. Al termine degli accertamenti, l'utilizzatore del fondo, peraltro privo di autorizzazione amministrativa della Camera di Commercio per l'attività di autoriparazione, è stato denunciato per ricettazione e gestione illecita di rifiuti. Dovrà pagare una sanzione amministrativa da 10.000 euro. L'intera area è stata sequestrata, così come il materiale illecito, compresi i veicoli.
per il prolungamento del tragitto della cabinovia fino a Montegrisa. Lo ha detto questa mattina a Sveglia Trieste l'assessore comunale alla cultura Giorgio Rossi, spiegando le motivazioni di natura turistica e logistica che renderebbero auspicabile la tratta aggiuntiva. Vediamo. A Montegrisa 2 anni e mezzo fa ho detto, no? Poi c'era anche padre Luigi che tuttora è il rettore di Montegrisa, che era d'accordo, no? Si deve realizzare una vera e propria cittadella, la cittadella di accoglienza religiosa, perché è un tempio mariano, con un coso, una cittadella in cui ci devono essere degli alberghi, accoglienza del pellegrino, dei ristoranti evidentemente adeguati, non da 100 euro a panino, va bene, e soprattutto c'è uno spazio per 2.000-2.500 posti in macchina. Realizzi una cittadella, un punto intermodale, raccogli i ciclisti. A differenza di Campo Romano dove il posto non c'è. Il posto è limitato, non è inutile che lo facciamo, anche un cieco lo vede, no? Quindi cosa ho chiesto? Ho chiesto che si facesse uno studio di fattibilità. Perché cosa? Perché non si può tornare adesso indietro, ormai la cabinovia, la variante verrà approvata, la cabinovia verrà approvata, andrà avanti, va bene, se ci saranno i soldi, come io credo del Ministero, non più del PNRR, e alla fin fine arriva da Opicina. Da Opicina bisogna fare la tratta che arrivi a Montegrisa. Finalmente, 15 giorni fa, l'ingegnere Bernetti mi ha accontentato e ho sul mio tavolo lo studio di fattibilità per collegamento Opicina-Montegrisa, che è un tratto, tu dove sei adesso che arrivi dal lato destro, no? Andando verso Monfalcone, vai sul lato sinistro, fai 20 metri, attraversi la strada, lo si potrà attraversare con un tunnel, con un marciapiede indifferente, va bene? E da lì tiri dietro e arrivi a Opicina per il bosco. Non c'è una casa, non c'è da fare niente, se non arrivare. Allora, questo deve essere il destino finale della cabinovia. Se agganci la prima fase, che è quella di arrivare a Opicina, ma la seconda è quella di Montegrisa, allora risolvi il 90% dei problemi, perché il vero problema è che intercetta queste decine, centinaia e migliaia di turisti e di flussi, va bene, che da nord ad est navigano su e giù. Quindi io credo che alla fin fine bisogna dare completezza all'operazione di accoglienza e di flusso turistico e anche di quello che è il piano del trasporto locale, attraverso che cosa? Una risposta che sia arriviamo pure ad Opicina, perché è un punto importante, andiamo a Montegrisa per accogliere e risolvere il problema della penetrazione a nord, facciamo dei parcheggi in Porto Vecchio, perché li faranno 2-3 migliaia di parcheggi, poi c'è il parcheggio anche dei silos, liberiamo finalmente le rive. Allora, queste le prescrizioni per quanto riguarda la cabinovia, ma ora ci spostiamo in Porto Vecchio, nell'area dietro il Silos, dove si sta per allestire il grande tendone del Cirque du Soleil. Abbiamo sul posto il nostro Umberto Bosazzi. Buongiorno Umberto, a te la linea. Buongiorno Laura, buongiorno ai telespettatori. Hai detto correttamente, mancano pochi minuti, poi intorno alle 14:15 circa sarà completato il montaggio del grande tendone che ospiterà qui davanti al Silos gli spettacoli del Cirque du Soleil. Adesso Enzo Iannacone vi sta facendo vedere quelle che sono le ultime operazioni prima di quella definitiva. Vi do qualche dato tecnico. Il tendone è alto 19 metri, il diametro è di 51 metri, sono 4 i pali d'acciaio portanti che raggiungono ciascuno 25 metri d'altezza. Per fissare il tendone su oltre 4.505 metri quadrati di asfalto sono stati necessari 550 picchetti. L'intero allestimento del tendone, come potete vedere, in parte è già stato allestito, ma l'intero allestimento del tendone ha richiesto 8 giorni di lavoro. Imponente anche lo spiegamento di mezzi che sono serviti per il trasporto delle scenografie e per il trasporto anche del materiale tecnico necessario appunto ad installare il tendone. Sono 77 i camion e le attrezzature necessarie
per lo spettacolo pesano 2000 tonnellate. Lo spettacolo del Cirque du Soleil, come sapete, si terrà dal 13 giugno, quindi fra una settimana, fino al 13 di luglio. Nel telegiornale di questa sera, con un servizio, vi faremo vedere il momento esatto in cui il tendone verrà issato, e da quanto abbiamo potuto apprendere sarà un momento anche particolarmente significativo e anche particolarmente emozionante, perché noi saremo proprio dentro il tendone nel momento stesso in cui verrà appunto issato, e in cui poi parte dello skyline triestino sarà appunto caratterizzato per un mese da Cirque du Soleil. Se non ci sono domande, Laura, io intanto ti restituirei la linea, perché noi dobbiamo ringraziare per questo collegamento le squadre tecniche che stanno lavorando, perché ci hanno consentito di recarci in un'area, come potete vedere, di cantiere. Quindi se non c'è altro noi ci spostiamo, ma se hai qualche curiosità siamo qua. No, guarda, appunto voi quindi vi sposterete adesso all'interno e poi seguirete proprio da dentro, insomma, questa operazione di da dentro, proprio dall'interno montaggio. Noi seguiremo le ultime operazioni di montaggio, sì, questo sì. Benissimo, grazie Umberto, grazie anche a Enzo Iannaccone per le immagini. Naturalmente vi diamo appuntamento nel telegiornale della sera per vedere proprio il servizio completo su questo momento così emozionante, come ci ha raccontato Umberto Bosazzi. Ora ci colleghiamo con la sala operativa della Polizia Locale per vedere qual è la situazione invece del traffico in città. Abbiamo al telefono l'ispettore superiore Lionello Schillani. Buongiorno. Sì, buongiorno a lei, dottoressa Buccarelli, a tutti i telespettatori. Allora, qual è la situazione, le chiedo, ispettore, e poi se ci sono delle segnalazioni per la giornata di oggi? Allora, la situazione si è un po' movimentata verso le 12:30, alcuni incidenti che hanno coinvolto veicoli due ruote, in particolare motocicli e biciclette, hanno creato dei piccoli rallentamenti. Attualmente quello più impegnativo, siamo sulla 58, quindi a Opicina, tra la località Obelisco e il Quadrivio. C'è stato un incidente, nulla di grave. Per fortuna però sta creando dei rallentamenti, siamo sul posto per viabilità, i rilievi sono dei colleghi dell'Arma, quindi ci sono rallentamenti nella zona di Opicina. Centro città, traffico abbastanza scarso, tranne nei punti dove sono tutti questi piccoli incidenti che hanno creato questi rallentamenti. Per quanto riguarda le manifestazioni, devo segnalare la manifestazione BOS nel comprensorio ex OPP di San Giovanni, quindi fare attenzione ai divieti che sono già attivi lungo la via Weiss e lungo la via Alfonso Valerio. Inoltre è stato istituito da adesso un senso unico a salire sulla via Weiss tra il Civico 12, l'ex centrale termica, fino a via Alfonso Valerio, quindi da via Alfonso Valerio non si riesce a scendere verso via Alessandro, verso la località di San Giovanni, solo a salire. Fare attenzione anche dove si parcheggiano le macchine per non creare particolari intralci e poter far sì che tutti riescano a raggiungere questa manifestazione. Ricordo ancora che l'area di sosta delle rive è interdetta per l'arrivo, anzi per la presenza della nave, questo andrà avanti fino a mercoledì 11 giugno, per domenica non ho manifestazioni che vadano a interessare la viabilità. Naturalmente ci saranno, visto la giornata estiva, dei rallentamenti nel lungomare di Barco e su via Miramare, sia in andata che in rientro verso il centro città. Altre cose da riferire al momento non ho, e quindi restituirei la linea. Grazie, buona giornata e buon lavoro sia a lei che ai suoi colleghi. Grazie anche a lei e a tutti gli spettatori, un buon weekend. Buon weekend anche a lei. Allora, il day after, la fumata bianca sull'iscrizione della Triestina a calcio al prossimo campionato di Serie C. Bisogna iniziare a programmare il futuro con delle priorità che riassumiamo nel servizio. Conclusa la giornata thrilling in casa triestina, saldate le pendenze, perfezionata l'iscrizione, anche se per andare con i piedi di piombo bisogna attendere il controllo della Covisoc, ora è tempo di programmare con serietà il futuro. Se effettivamente l'intenzione dei nuovi investitori americani entrati nel fondo LBK non è di vendere la società, ma di proseguire, allora bisogna avere l'intelligenza e la lungimiranza strategica di fare subito le mosse chiave. In primis la conferma di Daniele Dellicarri come direttore sportivo e tentare subito di convincere Attilio Tesser, che ha salvato la squadra sul campo, a restare come allenatore e punto di riferimento tecnico. Ma se ti chiedono se tu rimarresti, sì, certo, volentieri, più che volentieri, punto. Questa è
la risposta. Ovviamente serve un progetto di medio periodo, perché sulla prossima stagione pesano già i 9 punti di penalizzazione che non consentono grandi voli pindarici sugli obiettivi. C'è anche da programmare, perché ovviamente ci sono ancora tutta una serie di debiti da sanare, c'è da chiudere formalmente la stagione con ancora delle mensilità e oltre a tamponare le varie situazioni di debito che ha questa società, possono essere campi, possono essere fornitori, ci sarà anche da stabilire un budget per la prossima stagione. Che parte da -9. Che parte da -9, quindi altro Everest da scalare. Io credo che da questo punto di vista, ovvio che sarebbe veramente una vittoria bellissima avere ancora il direttore dell'Icarri e Attilio Tesser come allenatori, perché possiamo discutere di denari quanto vogliamo, ma poi i valori alla fine sono fatti di persone più che di denari, e quindi mettendo le persone giuste al posto giusto, indipendentemente dal budget 1, 2, 5, 10 milioni di euro, è logico che le persone fanno la differenza. Servono delle competenze specifiche, serve con tutto il rispetto un direttore generale che abbia conoscenza del calcio e del calcio di Serie C, perché nelle ultime settimane è scomparso quello che è attualmente il direttore generale Menta, e invece era il momento comunque di metterci un po' di più la faccia, come ha fatto ad esempio l'amministratore delegato, e poi quindi programmare con maggior trasparenza nei confronti della piazza. Allora, prima di proseguire con il servizio, una notizia positiva: si è conclusa positivamente la crisi della U-Blox Italia di Sgonico, acquisita ufficialmente dal gruppo irlandese Trasna, specializzata in semiconduttori e Internet of Things, che la denomina Trasna Cellular RSPA. Lo ha reso noto l'OSB Lavoro Privato Federazione di Trieste e RSU della U-Blox, precisando che la firma dell'atto del passaggio chiude un'avvertenza durata 6 mesi e salva 160 posti di lavoro dell'azienda. Avremo un servizio naturalmente nel telegiornale di questa sera. Il Teatro Verdi ha presentato lo spettacolo che da venerdì prossimo chiuderà la stagione di opera e balletto, ovvero il Candide di Leonard Bernstein. È un classico che però non è mai stato eseguito nel nostro teatro, quindi una prima assoluta, quindi in un certo senso è una scommessa che contiamo di vincere. Il sovrintendente del Verdi Giuliano Polo sintetizza così la scelta da parte della fondazione di chiudere la stagione affidandosi al Candide di Leonard Bernstein. Definito dal maestro concertatore Kevin Rhodes un'operetta o uno Sangspiel piuttosto che un musical, lo spettacolo in realtà compendia questi due generi, appunto con il musical, ma anche con incursioni jazz e latinoamericane. Il punto di partenza è il testo di Voltaire datato 1759, nel quale un giovane un tantino sprovveduto viene sottoposto a tutta una serie di assolute catastrofi per dimostrare quanto fosse impossibile da sottoscrivere l'assunto laibiziano secondo cui il nostro sarebbe il miglior mondo possibile. Bernstein, sempre secondo Rhodes, definì Candide una lettera d'amore musicale per l'Europa, anche se in origine lo spettacolo era stato concepito per i palcoscenici di Broadway, e anche se il tono è apparentemente più leggero, si è autorizzati ad un collegamento con la carriera di un libertino di Stravinsky, se non altro per l'esplicita critica alla società moderna. Un'opera bellissima di un autore eclettico che quindi è molto interessante. Oltretutto nella stagione di quest'anno abbiamo percorso tutto il repertorio più tradizionale, quindi un'opera che è un po' fuori dagli schemi ci sta. Candide giunge a Trieste nella sua ultima forma operistica, con un cast di brillanti voci capitanate dal giovane tenore Enrico Casari in alternanza con il leccese Marco Miglietta per il ruolo eponimo, i soprani Tatiana Zuravel e Francesca Benitez, il baritono Bruno Taddia per il dottor Pangloss, in alternativa all'affermato lettone Valdis Jansson. La regia è affidata a Renato Zanella, storico coreografo dell'Opera di Vienna e quindi di Lubiana, al debutto in questo ruolo. Despar Nord anche quest'anno ha organizzato il giubileo per rendere omaggio ai collaboratori giunti a importanti traguardi di anzianità aziendali oppure andati in pensione. L'edizione annuale del Friuli Venezia Giulia si è svolta nella suggestiva cornice del castello di Susanza Maiano e ha visto premiati 175 collaboratori tra colleghi in forza e pensionati, molti dei quali di Trieste, protagonisti di carriere all'interno della famiglia dell'Abete che spaziano dai 15 fino ai 40 anni di servizio. Una conferenza e una staffetta ecologica per sensibilizzare i giovani sul rispetto dell'ambiente e dell'acqua in particolare. Vediamo.
Bene prezioso da tutelare in tutto il suo ciclo, l'acqua è al centro della doppia iniziativa, conferenza e staffetta ecologica della Pallanuoto Trieste in collaborazione con Eco FVG, ospitata questa mattina da Trieste Campus. Alla conferenza, per sensibilizzare i giovani sul tema della risorsa idrica, si sono alternati tra gli altri i relatori di Acegas, APS Amga e OGS, presente l'assessore regionale alla difesa dell'ambiente Fabio Scoccimarro. Sì, ovviamente si sposa la pallanuoto con l'acqua, il loro elemento, e noi facciamo di questo un punto fondamentale delle nostre politiche ecologiche. Oggi andiamo a discutere, soprattutto con i ragazzi, di quelle che sono le tematiche legate all'acqua, non solo nel campo sportivo, ma anche appunto nell'uso quotidiano e non solo. Quindi si inserisce nelle politiche di Eco FVG, e in questo molto bene la Pallanuoto Trieste è ospiti anche di Trieste Campus, riusciamo a fare sintesi delle nostre politiche sportive ed ecologiche. Ed è tutto per questa edizione del nostro telegiornale che ritorna questa sera alle 19:30. Grazie dell'attenzione e buon pomeriggio.